emozioni ammantata di luce la trappola occhieggia e vince l'armatura che a forza mi sono costruita apro la scatola dei ricordi il dolce sorriso di un uomo mi rimanda ad una gioia antica poi ripensando a quel lui che non c'è più la tristezza più cupa prende nuovamente il sopravvento la paura di una vita senza lui e la rabbia per non essere riuscita ad evitarlo sono un terremoto che strazia il corpo in mille sussulti e di lani all'anima ormai stanca di lottare non posso più fare appugni con la vita per riprendermi la mia felicità una lacrima mi riga il viso e giunge alle labbra che ancora anelano i suoi baci con un gesto rapido della mano la porto via in uno stato di anarchica alterazione dei sensi grido a me stessa ora ci sono solo io